Ci siamo, tutto è pronto Partiti, non brillante Paranal Fola in vantaggio Flemmatico con all'esterno Bentley su Easter Boy Di dentro Alagos, Andreino, Gigliotti Backstage Gossip Sulla curva sempre In vantaggio Alagos Su Flemmatico Bentley su Easter Boy Poi Andreino e a largo Gigliotti Art of Dream, Backstage Gossip Che precede Baby Bush Davanti sempre Alagos, Flemmatico, Bentley su Easter Boy Andreino che muove in quarta corsia Davanti Alagos Flemmatico, Bentley su Easter Boy Andreino, Art of Dreams Gigliotti, poi Freetown A largo di dentro, Backstage Gossip Con Alagos, Bentley su Easter Boy Art of Dreams, Andreino Di dentro, Backstage Gossip Alagos che è sempre in lotta Con Backstage Gossip Poi con Art of Dreams Con Freetown Con Two Shades of Grey Lottano questi Fino a fondo Art of Dreams Contro Two Shades of Grey Art of Dreams Two Shades of Grey Art of Dreams Antonio Domenico Antonio Domenico Micheli Per Maurizio Guarnieri Pennellata Sul Grigio D'Oratorio Che stampa Art of Dreams Che era passato Poi vediamo per la terza 5-3 E per la terza E di fuori a tutti Ci dovrebbe essere Freetown Di dentro Backstage Gossip 5-3 9-7 Vicini 5-3 Più 9 che 7 Quinto Andreino 5-3 9-7 Un'idea di arrivo è questa Vediamo se sarà confermata Dal giudice di arrivo Per il momento è tutto Che spettacolo Questa retta d'arrivo Backstage Gossip Che va a cercare Un varco millimetrico All'interno poi Spunta L'ombra grigia